Questo spettacolo è dedicato alle fate, gli elfi, i folletti e gli gnomi, e a tutti gli spiriti di natura che, silenti e invisibili, sono rimasti al fianco degli esseri umani nei lunghi secoli dell'oscuro oblio, anche quando furono relegati nel mondo della fantasia e dei sogni e del male, e da prima ancora. C'era una volta, tanto tanto tempo fa, una terra felice, dove gli spiriti di natura vivevano e lavoravano in armonia con gli esseri umani e danzavano assieme a tutte le feste. Ma venne un giorno, previsto dai saggi, in cui una fredda e oscura nube, giunta da un paese lontano, ricoprì il mondo di paura e ignoranza, e separò, condannò, perseguitò e coprì di mala fama le creature non umane. E queste fuggirono a nascondersi nel paese di non si sa dove. Solo in certe notti, quando gli uomini paurosi si chiudevano nelle loro case, gli esseri dell'altro regno potevano uscire e danzare intorno al fuoco fatuo, cercando di risvegliare i loro fratelli e sorelle dall'oblio, come durante la notte del solstizio d'estate, la notte della caccia selvaggia.
Infatti, gli umani divennero sordi e ciechi agli esseri di natura e ne cancellarono dalla memoria perfino l'esistenza. Il freddo e il buio si impadronì dei loro cuori e caddero in un sonno profondo. Ma le fate dei fiori si impietosirono, perché grande era l'amore che provavano per gli uomini, e decisero di restare per offrire i loro profumi e i loro colori agli umani addormentati. Erano gli unici a sapere che le fate erano vicino a noi, e quando i grandi andavano a dormire uscivano dai loro lettini per giocare con le fate e farsi raccontare le storie di una volta.